Stai fermo, ti tengo buccato. Fermanella, mette la cera a gioco con i piedi. Che matto! Dai, io c'ho, che schifo! Dai, sono sinile! Ma attenzione, hai più in cera, porco zio! Ma la cera, questa è dura. Fermate, non casca, te l'hai sporca. Sono tutte sui piedi! No, qua, non casca, fai così. Sono tutte sui piedi! Allora, non so, questo è vero. Oddio! Te l'ho detto che ti facciamo! Giù, fa... Fermate allora. Ti pulisci. Basta! Te lo lascio una, ce la? No, te lo lascio una faccia. No, non lascio il cammino. Dai, c'ho, cazzo! Qua no, però, c'ho, dai! No, non è facilità, mette queste scarpe. Tu mi senti, me lo facevi io. Secondo te mi faccio mettere la via di tua, che mi fa schifo. I piedi sono bellissimi, i candidi. A me fa schifo a me. No, c'hanno quegli amori con un bel luco canto a cera. No, un attimo, andiamo qui. Dai, ma guarda, tutta cera, no, c'è un pazzoletto? Guarda! Che schifo! Guarda qua, che schifo! Che schifo! Che schifo! Le piedi ti fermo! Che schifo! Me fai scheragile, allora, Tanno, ce l'hai soffa, la cera ritardata, me fa schifo. Adesso... Aio! Alessandra, ma perché hai fatto cacciate? Te ne metto un ladro o non clama? Basta! Come un ladro? Levate, basta questa di un ladro. Che schifo, che zizzo! Ma che il solde me fa galo o non galo? Rivediamo, rivediamo! Rivediamo!